Il mese di agosto porta il ritocco sulla sosta pagamento nei parcheggi blu fra Centro Storico e Zona Mare di Pesaro. Un balzello preannunciato dal sindaco Biancani giorni fa a margine di una conferenza stampa e che era a sua volta stata anticipata da una delibera di giunta dello scorso febbraio. Fra Centro Storico e Mare dunque la prima ora di sosta costerà 1,15 euro e non più 1,05 euro. Dalla seconda ora di sosta la tariffa oraria diventa di 1,40 euro centesimi anziché 1,25 euro. Un aumento di 10 centesimi per la prima ora e di 15 dalla seconda già attivo e già indicato dalla rinnovata segnaletica così come dalla prova del parchimetro in cui resta invariata la tariffa ridotta di 30 centesimi per la sosta di mezz'ora. Il provvedimento riguarderà 2.400 parcheggi blu presenti fra Centro e Mare con orari 9.19 dall'undi del sabato e il mantenimento del parcheggio gratuito al martedì nella zona mare.